A partire da questo momento potrete serenamente togliere la maschera. Io sono la poesia, io sono un amore, io sono un merissimo rollo, bellissima come il diamante greco. Ma che stai in pista? Moderazione, unità, e i campi non sono più la stessa. In questo rapporto non c'è la domanda del caso di me, ne con un spirito di girazione. Non ci metti poesia, non ci metti niente. Come? Quindi allora ti vorresti dirvi che un uomo dovrebbe essere costretto a limitarsi alla prima domanda che mi piace. Io ti guardo, ma non vedo la domanda del gesto di sicuro, sennò vedo un altro vento che si caga sotto la ponte. Sennò? Sennò sappiamo sempre un contrario tanto di sé, Body. Su mio nome! Sennò? Sennò? Sennò, sappiamo che seiampato finito. Sennò, sappiamo che seiampato che ci dice, o quattro parano da, di leva alle Easter 2. Sennò? Sennò, sappiamo che seiampato cinque Townshete. in tutto questo che tu sei qui che la vita esiste che potete aspettarlo continuo e che tu vuoi contribuire con un verso guardi quale sarà il verso difficili sempre che questa sia che la tanta parte non guarda sotto l'unità una l'anima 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 ma una cosa è certa perché tu fuori dal tuo evento non sarai più lo stesso che viene l'anima non sarò più la stessa la stessa la stessa o fai di tutto il da vita o fai di tutto il da noi non ci sto non ci sto non ci sto chi ha inventato l'identificazione di chiamata chi tutti vogliamo ricordare la stessa attuale accettando di vivere i quindi quindi quando la depressa sarà finita probabilmente non so fare il momento comunque il fatto di attraversarlo anzi non saprei benissimo come è fatto uscire il nome a la mamma che arrivi con te nel tuo letto grande solo vengo una mi canterò ma tu sei la mamma che non dorme mai mi mamma in salta non c'è se esco nessuno fa la bebe mi mamma non ce ne anche per te dentro cosa c'è solo un chitto di caffè che di l' c'è